Puoi dire turcce con osmai seviorum? Sì, buona sessà. Prima, ecco, vada. Dica, è pronto? Turcce con osmai seviorum. Ciao Gisela. Ciao Gisela. Te ce qui le devi. Molti amici lo sanno che a me piace parlare il turco e non solo parlarlo ma anche cantarlo. Quindi vi dedichiamo così, come auguri anche di Buon Natale, una canzone in turco. Vado a cominciare? Alla in de di olu. Alla in de di olu. Quello che ha detto Alla accadrà. E speriamo che Alla ci possa accompagnare anche con il canto. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Grazie a tutti.